Scusa, i selfie non metteteli su Facebook, che siete così talmente testi di cazzo che ve le censurano Non ho capito niente I selfie? Sì Non metteteli su Facebook, che siete così tanto testi di cazzo che ve le censurano Ah, grazie Prego Ciao ragazzi, oggi andremo a dire delle frasi inopportune alla gente Ci sono almeno due gradi, spero di trovare qualche vittima Mi raccomando per il prossimo prank lasciamo subito 85 miliardi di mi piace, vai Solo una cosa, i preservativi non si mettono in testa Va bene Ciao Tu sei quella che ho rimorchiato sabato sera? No Come no? No Non ti ricordi anche la battuta? No, non sono io Quella... Ehi, tu sei quella che ho tenuto da parte il mio uccello Sì, chi sei tu? Non so Dai, non mi riconosci? Non sono io Era lui il coglione di... Che mi parlavi? Sì Eri tu? Sì Piacere Ma sei tu che puzzi così? No Sei tu che puzzi così? Cioè, vatti a lavare che poi torno Scusa, ma perché stamattina non ti sei pettinata? Sembri me però con una parrucca, lo sai? Tu hai solo un po' più di barba Ne era consapevole forte, non lo so Bel bastone Anch'io ne ho uno enorme Eh, ti ammazza Eh Non posso metterla questa Scusa, è la prima volta che vedo Babbo Natale e l'elfo insieme Posso farmi una foto? Non serve da dire Babbo Natale Babbo Natale e l'elfo Posso farmi una foto? Un selfie, no? Però faccio il buono lo stesso io Uè, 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 bella sta tavola Posso Posso farmi fare un giro? No Faccio un trick, fidati zio Ma no Faccio un trick Ma fidati Fidati zio No Zio fidati Ma no che non mi fida Gli dici di farmi fare un giro, grazie No, è bello Vuoi fare un giro? Ma no Ho detto, uè, uè, bella sta tavola, dammela, no? Ma no Ma quanto puzzi Quanto puzzi, lavati Grazie Prego